Ciao Lio, ciao Lio, ma che bella, ma che bella, ma che bella, ma che bella, like, guardiamola, facci un po' vedere, facci vedere quello sfondo del presepe, o chi sai di te i capelli, ehi manni, voi mi da allora, ma che bella, ma che bella, ma che bella, E' spettacolare, lo riuscirà a smontare a fine maggio, perché ci vuole. Allora, queste due sono i miei e di... No, non ce l'ho fatto. No, non ce l'ho fatto. No, non ce l'ho fatto.